Il mio corpo. Siedi accanto a me, tu che sei la mia ombra. Siedi e racconta. Parla con me, che sono il tuo corpo. Dimmi pure quali sono i tuoi pensieri e parla con le parole più belle. Siedi e guardami. Osserva il tuo corpo. Scruta i miei occhi e dimmi cosa vedi. Guarda nel mio cuore e dimmi. Lo vedi riflesso nel tuo? Chi sono? Esisto ancora? Toccami con le mani o mia ombra. Toccami ovunque e poi picchiami se vuoi. Picchiami tanto tu che puoi perché sei la mia ombra. Il mio amico più caro e il nemico più grande. Picchiami e fammi sentire che ci sono. Fammi vedere dentro occhi trasparenti e nulli. Adesso alzati e vattene. Sappiamo entrambi che anche oggi ho vita e ho voglia del niente. Tu sei la mia ombra, l'amico più caro e il nemico più grande. Non lasciarmi finché avrò un domani. Sii sempre pronta a sedere accanto al tuo corpo, a parlare con me, a guardare, a toccare il niente. Prova pure se vuoi e quanto vuoi. Picchiami ogni giorno sempre più forte. Non smettere mai e continua ancora ed ancora. Sii coraggiosa fino alla fine, mia ombra. Fino a quando non ci sarò più, fino a che non avrò più vita. Fino a quando il niente si vorrà riprendere quello che casualmente aveva lasciato andare. Il mio corpo.